Dai, dai chi, passumi il fiasco. E buttala via sta zozzeria, dato io una sigaretta buona. Scusa, c'ho solo questa. Se teniamo la media fra tre ore siamo a Roma. Dovete un po'? Ti hai ereditato, soffreghini? Sì, dal padre, la sveltezza di mano. Oh, madonna, questo foglio. Che fai? Che cancellimo? Abolizioni di tutti i titoli di casta, nobiliari e di ogni altro ordine cavalleresco. Via. Terra ai contadini con coltivazione associata. Eh, bella saluti. Via. Lo sai che ti dico, un be? È meglio per te. Almeno la pianta del zappalatera. Cambi mestiere. Per dirigente industriale. Au. La me pigota la gamputin. La me pigota la gamputin. Bella voce. La me pigota la gamputin per l'apola mia. Sei perdito rin. Eh, vive fascisti! Ciao, bele pibbe! Ciao! WS Dere находится Lampuji! O Rionda! Uè, appienati! Ci vediamo a Roma! Uè, giusto che è arrivato a Roma, sennò non sa' vado più niente! Beh, mi sono state niente! Piantala! Gli ordini li do io, hai capito? Eh rega! Cosa è che non funziona? Sarrà il magliette, la fa la guerra. Spregati, ma caco! Il treno! Fermi tutti! Tornate a posto, vigli occhi! Ma no, ma non vedi che sta arrivare il treno! Ragazzi, tornate sui camion! Non vedi questo? È una locomotiva che fa manovra! Ecco che si ferma! Sì, se ferma hai una ascia tua, se ferma. Ma guarda dove si son fermati! Uè, cosa fa? Vieni avanti! Fermati, camerata! Siamo fascisti! Ma chi sono quelli? A quelli son fascisti! E son fascisti, sì! E dai, allora forza! Tutto da male, non la vale! Ma scopo! Sì, scopo! Scorsi, bazzardi, schifosi! L'abitatemi sotto, mi faccio a pezzi! Adonate, ragazzi! Andiamo a Roma a piedi!